Ecco qui! Ecco, ecco che si avvicina po'! Mi raccomando, tutti quanti come po'! Ecco qui il turno di Lala! Seguite Lala! Ecco qui dal tuo amico Dipsy! Guardate i movimenti di Dipsy! Ecco qui! E infine tocca Tiki Wiki! Vai! Ora ballano tutti quanti insieme! Mi raccomando, siete pronti? Vai! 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 Vai!